Le 10 canzoni più romantiche, tutte da dedicare. Le avete votate voi sulla pagina Facebook e Google Plus di Diecelol. Ed ecco la classifica. Chi ci sarà al primo posto? Solo l'ultima posizione per la supercoppia Shakira Rihanna. Seguite dalla vita e la felicità di Michele Bravi. Al settimo posto le lacrime di Miley Cyrus in Wrecking Ball. Sesta è Mamarrone con L'amore non mi basta. Il duetto Stardust di Mika e Chiara è quinto. Quarta di Milovato con Neon Lights. E via con il podio. Terzo classificato Justin Bieber con Confident. Medaglia d'argento per Unconditional di Katy Perry. E al numero 1 Story of My Life degli One Direction. Ma non è finita qui. Resta ad assegnare una menzione d'onore per la canzone fuori concorso. Nuestro Camino di Violetta. Sei d'accordo con la classifica? Lascia il tuo commento. All'ombra delle grandi orecchie di Topolino sono nate tante star. Ma qual è il migliore artista Disney in assoluto? Il giorno del mio diciassettesimo compleanno. I miei genitori mi hanno regalato i biglietti del concerto degli One Direction. Che è proprio stasera. Eerti sul tuo commento. All'iniciar. All'iniciar. Grazie.